Una tragica notizia ha colpito il cinema italiano durante la notte. Ci ha lasciato un attore di grande talento. Benvenuto su Febbre da Gossip. Prima di scoprire chi ci ha lasciati, vogliamo ricordarti di premere il pulsante iscriviti e di condividere il tuo supporto con un mi piace. La tua partecipazione è preziosa e ci aiuta a continuare a fornire contenuti di qualità. Ti ringraziamo di cuore per il tuo sostegno. Collaboratori di illustri nomi come Christian De Sica e Massimo Boldi, i quali hanno condiviso un commovente messaggio in suo onore. È impossibile non notare la sua straordinaria somiglianza con Danny De Vito. Luis Molteni, che avrebbe compiuto 74 anni a novembre, si è spento nella notte a Roma. La sua presenza rimane ancora viva sul grande schermo nel film Romeo e Giulietta di Giovanni Veronesi. Nato a Seregno il 5 novembre 1950, Luis Molteni ha lasciato un'impronta indelebile nel cinema e nel teatro italiano. Collaborando con eccelsi nomi come Christian De Sica, Sergio Castellitto, Alessandro Siani e Leonardo Pieraccioni, tra gli altri. La notizia della sua scomparsa, avvenuta per cause ancora sconosciute, ha colpito profondamente il pubblico che lo ha sempre ammirato. Lascia una moglie e quattro figli, sebbene dettagli ulteriori sulla sua vita privata siano scarsi. Ai social media sono pieni di messaggi di cordoglio e affetto per un attore che ha conquistato il cuore degli italiani. Tra i numerosi commenti, Christian De Sica ha scritto, Ci volevamo bene. Che grande dolore. Mentre Massimo Boldi ha espresso il suo dolore unendosi al sentimento della famiglia. Ti invitiamo a lasciare un commento alla fine del video per farci sapere la tua opinione e ricorda di iscriverti al canale attivando le notifiche con la campanellina per non perdere tutti i prossimi aggiornamenti. Grazie per aver guardato questo video. A presto con un nuovo contenuto.